Applausi Applausi L'accusa di Savola che mi non torna qui Qualche vai in poteva Salve già con i figli Certo L'accusa ne va prima di me Che mi sta sempre dicendo Viva Mi toccherà a portarti fuori A ciappar un po' via Ma non ti potrei Ma un piso mirato Colo in vaso in canonica Una giamina Ah, un po' di Producciagli Avvino a essere robita le cose Volte Vande a cui lavora Quella di metà che Oh Quella l'uiva Ma vi utile Agli clamini Gallettini Avanzi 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 Veio novità la frecchietà io c'è giù la inglese e che hanno portato il flore alla torre della Madonna e gli hanno cambiato l'arma di giugno per la giudità e sono già tanto intruigata o che in calore e si può, uff, arriva il teore quasi senti io provare la mariù di l'area a la moglie andate e e e e e e e e e u u u E' un mare che ti gioca. E' un mare che ti gioca. Potesse di farmi sicuramente? Ma è aperto? Ma va a farvi un metro a qui? E' un'altra cosa che si parli? E' un po' di... Eh, c'è un dimmi qui. Arcovi, che ti smovello stasò? Eh, di farvi sì. Molte, ci ho... Le vanno a vedere. Ah, è vera, è vera. Già, con me, la comare. Dove volte se la comare. Ma faccio a fare un sconfio, che non mi avevo a fare più. Ma non faccio male. No, che sei. Mi hanno mostrato adesso, che mi sono. Sì, sì, sì. Sono un po' in grida, perché andavamo arrivando, ma è venuto a mirare. Lui è l'ingegnere. Lui è impiegata in questo. E non mi ha mai fatto. E poi se hai detto che fai l'ordine in casa, passi in botella, prenda un po' di mangià, per fargli un po' con, no? Che sei. E quindi adesso, mi incanto, fredda, bisogna che si innazziare. Sì, sì. Sì, marvi, marvi, marvi. I BANDI, I BANDI! Quanti sai qual è la mia... Canto di me ne vaglia contà, la va a vedere? Sì. Sì, mi raccomanditi. Sì, mi raccomanditi. Sì, mi raccomanditi! Novità, presti e brava. Grida! BANDI! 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 Christiani, loro e loro preciosi. Che sia votato Dio e Dio ti ringrazi. E' già io ci ho spiegato. Silde! Assuni? Silde! C'è spettito, vado n'esmo, benedetta femmine! Chi ridi? Chi ridi? Mi non so in caposotta. Eh? Cerco che parteca mi paglia, il cuore non c'è massa. C'è un po' di lì davanti. Oh, avanti! Avanti! Un dì, un dì, un dì! Silde vanno, è la Sardina dal po' d'Alburino. Un dì, Sardine! Che vedi, che vedi qua! Un dì! Che si senti qua! Che si senti qua davanti di me! Che mi conti, Sardine, che mi conti! Che si senti qua davanti! Io gli hai un disfrazer! Un disfrazer? Parcelli! Mezzanini non mi fa un mincello! Che si ti dai le crosti di polenta! E dai la dì! E li plami con grazia! Bluia, bluia! Che si senti qua! Ma io gli stai in un mincello! E credo che non è che stavi senti lì meno! Voi fanno un po' di noi, perché vedi lì! Avanti lì! Avanti lì! Avanti lì! Che io non provo a te lo bisligri di tarigusa! Non hai davvero di che novità se strangerì i moderni! Capisse! Me donna! Mi ha insegnato! Che non vallo male a mezz'a strada! Parabis l'istone! Parabis l'istone! Noi parlosi di me donna! Lì non ha fatto a casa! Come ti ho visto? Come ti ho visto? Come ti ho visto? Come ti ho visto! Come ti ho visto! Ma non c'è l'ulta bacchino! E l'ulta bacchino! E l'ulta bacchino! Come ti ho visto! Ah! Queste buzù d'aquì! Queste buzù d'aquì! Ami l'ho insegnato! Tanti anni fa a Parque! Quanto studiava gli altri scolpini! Asciclava! La tabacchiera è notò! Questi signori! Andruxarabate! Per quanto non si fa! Uno in cui ne t'avacchare! Eeeh! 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 Una ora di zine di caffè minat, sì! Sì. E dopo la resca mi vede a striarli già lì, capisci? Sì, che no. Alla perché io sono venuto qui a domandare un giuderenza, la benedizione del gallinale? Travate tranquilli. Io passerai, c'entrerà per i dopo di vestire. Noi. Non saresti mai che venissi di essere. Così ci apparisse un po' di aga santa e non c'è più meglio. Lo farai ogni giorno del gallinale. Alla è un peter andato che non volo marinarci. E io, a dir la verità, so che la missione, che stupo di servillù. Amè, che lo stai già benvenissi. Che vingarai, che sei, torni sti, e sarai sicur a benedire. E io, a dir la verità, so che la missione, che stupo di servillù. E io, a dir la verità, so che stupo di servillù. Mi stupo di servillù. Non ci sono tanti dal vecchio ledo. E io, a dir la verità, so che stupo di servillù. E io, a dir la verità, so che c'era il lato di servillù. E io, a dir la verità, so che si trovavano. l'importante a l'estropalmù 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 Ma com'è? Ma com'è? Sì, ma c'è di sei, sono un pebocchiato e casei, non si vergognais. Ora non sono abituata, ma già dove volete questa volta? E io non mi fai sento, come per me è su fai un bus? Doi metri per un esesante. Tu non mi fai senti, ma sei mi che eri, sono e non mi stava qui cerca di lui. E io partirei a Gesù, se ho scolato il bus, io partirei a Gesù, se ho scolato il giocatore. Mi ricordo di aver legato la fune ad una lacide, partirei da fuori. E se era una vecchia, il quarto segno di ricora dal mondo, che corsa in paese si tanto, stanno risorgendo le morti. Oh, grazie. Non si può cambiare, se no, se no, se no, se no, se no. Ma qui? Non si vede due aere. Sì, o che vanno, non si vede due aere. Non si vede due aere. No, non si vede due aere. No, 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 no. In ossteria. No, no, no. In ossteria. In ossteria. No, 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 no. Grazie a tutti.